Cazze, venite su! Ho la fiabba che fa una testa. Dai, venite! Ci fanno fare soltanto lì il volo dell'angelo. Ma il volo dell'angelo lo fai te. Ma non è niente! È solo questo fuoco qua. Vai, vai, amore, vai! Dai! Siamo, questo è una cosa della vita. Una volta della vita. Sì, la vita, ma se la vita mica va di... Allora! Io l'ho fatto molto invece, no problema. Mettiti che oggi è l'ultima volta che lo fai. Vaffanculo! Allora, che scassamento di cazzo! Questa qui è una roba che mi fa girare. Vuoi andare su te? Io? No, no! No, no!